buonasera a tutti. Io veramente non so perché sono qua, mi hanno invitato, io non pensavo di essere fra le eccellenze, poi io sono un po' un emotivo di ritorno, nel senso che lo ero da piccolo, poi lanciato sull'arena dell'aula universitaria e l'ho un po' vinta, poi a Pompei con la pressione mediatica, però mi ritorna sempre davanti in queste situazioni in cui non mi sento proprio preparatissimo. Comunque cercherò di fare del mio meglio e di parlarvi che cosa ci faccio a Pompei, come sono arrivato e che cos'è Pompei, come la percepisco io, quello che stiamo facendo. Spero vi interessi. Io sono arrivato a Pompei all'inizio dell'anno scorso in un momento in cui Pompei tutto sembrava perso. Ogni giorno sui giornali c'erano notizie spaventose, crolli ovunque, alcuni veri, alcuni immaginati, alcuni pompati dai media, e l'immagine internazionale era di un posto, diciamo, la Caporetto dell'Italia. Per cui quando il ministro Brai, non so perché, non mi conosceva, mi chiama per sondare il mio interesse su Pompei, rimasi molto sorpreso, anche perché non sono un pompeianista, cioè me ne ero occupato da professore universitario, ma no, il mio primo obiettivo non è stato mai Pompei come ricerca. E io rimasi abbastanza lusingato, però anche un po', diciamo, timido rispetto alla proposta. Poi quando l'interpello scadeva mi hanno iniziato a sollecitare molto dal Ministero perché facessi questa domanda. Sembrava che dovessi essere l'eroe della situazione. Allora feci la domanda, ma molto titubante, ma soprattutto dopo che una persona a me cara mi aveva detto: Massimo, perché stai ancora a pensarci? Perché io pensavo, ma no, non ci vado, cambierà la mia vita, non sono pronto a questo cambiamento, sto bene all'università. E mi disse, ma in fondo tu rifletti sull'aspetto solo rispetto a te stesso, invece non ti rendi conto che questo è anche c'è un aspetto etico. E io sono rimasto molto sorpreso sull'eticità che mi sfuggiva, ed in effetti era vero. Mi dice ancora questo amico, ma veramente hai l'età, ti stanno chiamando, evidentemente pensano che hai delle capacità, mettiti in gioco. A questo punto l'ho fatto. All'inizio molto titubante, pensavo alle contrattazioni sindacali, pensavo a tutti i problemi con questo lì, che ci sono stati, però l'ho fatto, ma ero molto sorpreso. Ricordo i miei colleghi universitari quando mi incontravano mi dicevano: ma chi te l'ha fatta fare? E poi guarda che a Pompei ci si rovina solamente. Io dico, va bene, facendo debiti scongiuri da buon meridionale, però ho pensato che era un posto dove doversi mettere in gioco. E perché? Pompei è una città antica bloccata in un momento del suo ciclo di vita, ma è soprattutto un luogo universale, perché coniuga in maniera incredibile degli aspetti, dei valori universali. Da un lato la bellezza, pensate a questo fresco della Villa dei Misteri, è un luogo dove ci si può lasciare travolgere dalle emozioni che l'arte, l'artigianato, l'elevato livello e standard di vita di quel momento veramente colpisce. E anche perché Pompei ha avuto la sfortuna dell'eruzione, ma ha avuto la fortuna di essere distrutta in un momento di grande rigoglio. Era un momento in cui le città italiane erano ancora il centro del Mediterraneo. Pochi decenni dopo sarebbero stati travolti dai commerci che si spostavano altrove, verso Oriente. Diventano ricche le città della Turchia, in Italia c'è un calo. Invece Pompei è in un momento di grande rigoglio, e questo ha fatto sì che i grandi investitori dell'antichità investissero per fare bella la propria città, non solo le case, ma gli edifici pubblici, come si usavano allora. E quindi un luogo della bellezza, ma allo stesso tempo un luogo della fragilità, che esprime la fragilità umana, cioè esprime la fragilità delle cose e la drammaticità anche della vita umana, che ha una sua conclusione e quindi un senso ti porta ad una meditazione sulla storia, sulle vicende umane, sulle vicende individuali. Guardate questa immagine di operai del lavoro che tirano fuori le vittime delle eruzioni realizzate, no, con i calchi famosi inventati da un sovrintendente geniale dell'Unità d'Italia, Giuseppe Fiorelli, che si inventa questo metodo per ridare volume ai corpi delle vittime dell'eruzione. E davanti a questo c'è veramente tutto il senso della fragilità umana, tra l'altro
colto benissimo non solo da artisti, letterati, architetti che dal 1748, dall'anno della scoperta fino ad oggi, si sono confrontati con Pompei, ma pensate anche da registi. C'è una bellissima scena del film di Rossellini, Viaggio in Italia, dove Ingrid Bergman davanti sta davanti a una di queste scene, gli stanno scoprendo davanti agli occhi le vittime dell'eruzione, e scoppia a piangere, e perché riflette ovviamente anche sulla fine della sua storia, no? Come Pompei fa riflettere anche sulla propria vicenda umana, che diventa poi vicenda universale. E allora a Pompei sono sempre stato affascinato da Pompei per questo aspetto, cioè gli oggetti a Pompei non sono gli oggetti di un museo che sono paratatticamente esposti in una vetrina e che hanno perso il contatto con le loro storie, cioè sono oggetti che non hanno più una biografia. Invece a Pompei gli oggetti hanno una biografia. Cioè, pensate a questi oggetti esposti adesso in una mostra a Toronto, sono dei vasi in vetro deformati dall'alto calore dell'eruzione, lo stesso alto calore che aveva ammazzato i poveri pompeiani sorpresi ancora dentro la città, perché era l'alta temperatura, uno shock termico che li ha uccisi, di questa nube piroclastica. E qui ci sono questi oggetti che sono stati deformati in quel momento, ma ci sono poi oggetti che raccontano delle storie. Pensate a questa cassetta di una fanciulla pompeiana trovata in una casa pompeiana con tutti i suoi oggetti di toeletta, il spillone per i capelli, uno specchio, gli orecchini. Cioè sono oggetti che hanno una vita, hanno una biografia. E allora io, prima di andare a Pompei, riflettevo sempre molto su questa cosa. Mi aveva affascinato proprio pochi mesi prima di essere chiamato a Pompei, la mia visita ad Istanbul al Museo dell'Innocenza fatto da un grande scrittore, Orhan Pamuk. Lui scrive questo romanzo bellissimo, che invito a leggere, chi non l'ha letto, che si chiama Il Museo dell'Innocenza, e ha questa geniale idea di farci un museo in una strada di Istanbul, ristrutturando un palazzo, e ci fa un museo legato al romanzo, cioè dove ripropone oggetti che danno vita, realtà, alla storia immaginaria del romanzo, ma che diventa poi un museo di Istanbul fra gli anni 60 e il 2000. E lì gli oggetti, lui proprio dice, il museo si basa su questo, che è una cosa straordinaria che a Pompei deve essere fatto, cioè, e va accolta così Pompei. Dice, ogni destino umano hanno una forza, una propria forza che lo rende degno di essere musealizzato. Quindi i musei non devono più essere i grandi musei, il Louvre, il Metropolitan, devono essere anche piccoli musei che raccontano la straordinaria vicenda umana di ognuno di noi. E questo mi ha molto colpito, e lì ci sono le bottiglie di Coca-Cola degli anni 70, queste importazioni che arrivavano a Istanbul, ci sono le foto di questa società a cavallo fra l'occidentalizzazione, no, e l'orientalismo. Insomma, un museo che mi ha colpito tantissimo. Questo a Pompei veramente si tocca con le proprie mani, cioè gli oggetti che raccontano una storia, che sono cariche di biografia, per cui una delle cose che mi sono anche proposto a Pompei è di renderlo questo possibile. Poi vedremo, ho delle immagini di una mostra che abbiamo fatto adesso a Pompei, che si chiama Pompei l'Europa, in cui si racconta la vicenda straordinaria della seconda vita di Pompei fra 1748 e oggi, e si espongono anche i calchi delle vittime, e l'idea un po' forte era questa, cioè di raccontare questo aspetto di Pompei, cioè l'umanità dietro le cose, ma anche raccontare l'umanità dietro la seconda vita. Con Simmetrico adesso vogliamo fare una mostra che deve girare in tutto il mondo, che usa tecniche multimediali, ovviamente aggiornate alla contemporaneità, per raccontare appunto la seconda vita di Pompei. E poi a Pompei c'è questo fascino, queste case dove uno entra e sembra che gli abitanti sono usciti poco prima. È un fascino incredibile. Viene in mente proprio Leopardi, che arriva a Pompei e scrive nella ginestra: torna al celeste raggio dopo l'antica oblivion l'estinta Pompei. E ci sono appunto, tu giri fra questi posti e c'è questo senso delle vite vissute, che devo dire è la cosa che mi ha sempre affascinato a Pompei, e devo dire è una delle cose che poi mi ha fatto veramente convincere che forse era il posto verso cui dovevo andare. Ma che stiamo facendo a Pompei? Siamo arrivati in un momento veramente tragico, perché c'era stato il grande crollo della Schola Armaturarum nel 2010, una serie di crolli a ripetizioni, misure infelici del governo che aveva scelto delle soluzioni non idonee, i commissariamenti, piogge di soldi non indirizzati in una maniera opportuna. L'UNESCO in una relazione diceva: a Pompei, più che aver fatto relazione in cui
diceva che si stava rischiando di essere depennati dalla lista di patrimonio dell'umanità, diceva a Pompei più che conservazione si sta facendo entertainment, no? Perché i commissari che non erano archeologi, erano tecnici, erano più dedicati alla valorizzazione, ma la valorizzazione che è un fatto fondamentale, l'abbiamo sentito che mi ha preceduto, tutto può essere trasformato anche in economia seria, ma all'inizio c'è bisogno di una conoscenza. La conoscenza è fondamentale, una conoscenza approfondita del contesto e una conoscenza da cui poi partono strategie. Senza la conoscenza non si può procedere a restaurare, a conservare, a restituire alle prossime generazioni, non ci può essere nessuna valorizzazione. A Pompei stiamo facendo questo grande progetto che era un'altra Caporetto, perché quando siamo arrivati io e il generale Nistri, che mi ha affiancato come direttore generale, cioè stazione appaltante del grande progetto, 105 milioni di euro della Comunità Europea, l'anno scorso doveva finire quest'anno e non è stato speso che 400.000 euro dei 105 milioni, quindi immaginate, io appena arrivo, la prima intervista mi dicono ma riuscirete a spendere? Io dico sono molto preoccupato, temo di no, conoscendo anche il codice degli appalti italiani quanto complesso è. E ci fu uno scandalo internazionale, a Bruxelles intervenne, non ci sono proroghe, quindi mi chiamarono dal ministero, stai zitto, non esternare. Era una situazione un po' drammatica. Devo dire, siamo stati abbastanza bravi, nel senso che non spenderemo tutto entro quest'anno, era impossibile, ma spendiamo la metà e in ogni caso, come raccordo con Bruxelles, se avessimo entro settembre non solo bandito tutti i 105 milioni, ma anche tutto il ricavato dei ribassi, cioè 160 milioni di euro, cioè finire progetti, perché non c'erano neanche i progetti, cioè all'inizio erano stati mandati a Bruxelles di progetti che erano solo il nome, ma per fare un progetto da mettere in appalto ce ne vuole. Quindi abbiamo bandito tutto, abbiamo bandito 160 milioni di euro, più di quanto ci fosse chiesto, i lavori sono in corso e adesso con un accordo con Bruxelles potranno essere portati avanti nel prossimo anno e ancora nel 2017. Ma per la prima volta Pompei si adegua alla contemporaneità, ci sono vari piani, a parte delle opere c'è un piano della conoscenza, cioè Pompei per la prima volta avrà un archivio tecnologicamente avanzato, un archivio informatico che si basa su una sorta di WebGIS in cui confluisce tutta la documentazione che si sta raccogliendo in quest'anno, grazie a proprio un appalto che ha visto partecipare università, imprese, sono 6 gruppi che stanno producendo schede di tutti i muri, fotogrammetria, foto ortorettificate, foto da drone, laser scanner, eccetera, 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 e tutto questo confluirà in un sistema informatizzato che si basa su una nuova pianta a 1,50 a Pompei. Cosa assurda, a Pompei non c'era una pianta a 1,50, per cui si lavorava su una pianta a scala 1,500 dove ovviamente neanche gli intonaci che poi crollano sono posizionati e georeferenziati. Per cui si è ripartito proprio da capo con una nuova documentazione e adesso tutto questo è pronto, c'è l'altro il piano della conoscenza e finisce proprio in questi giorni. E questo è il piano delle opere. La prima volta che a Pompei si fa un discorso, salviamo tutta Pompei, cioè mettiamo in sicurezza tutta Pompei, perché laddove anche i momenti celebrati della sovrintendenza del passato, per esempio negli anni 90, gli obiettivi che si erano posti e raggiunti, che sembrava un successo straordinario, era mettere in sicurezza il 30% di Pompei, ma non basta, non basta. Qui l'idea è messa in sicurezza di 100%, cercare di aprire tutto il tessuto stradale e poi contemporaneamente, oltre alle messe in sicurezza che riguardano, vedete i colori sono le diverse progetti, diverse ditte che lavorano o società che lavorano, hanno vinto gli appalti, e poi tutti i colori più piccoli, dipende, i colori indicano quando finiranno, sono i restauri puntuali dei singoli edifici. Questi sono i lavori in corso. Chi viene a Pompei adesso vede un cantiere a cielo aperto con centinaia di persone che stanno lavorando, e qui vi faccio vedere quello che si fa, messa in sicurezza ma anche restauro delle case con apparati decorativi, mosaici. Si ritorna sulle case spesso dopo 100 anni, guardate questa immagine del restauro del 1913 e quello di quest'anno, tra l'altro con le situazioni molto simili. Si fanno anche restauri en plein air, no? Per far vedere, partecipare anche il pubblico a questo tipo di attività, perché bisogna chiudere tutto e non far vedere, invece questo come vedete attrae moltissimo. E poi c'è soprattutto una cosa io trovo geniale, che abbiamo chiamato Pompei per tutti. Finalmente Pompei si dota di un percorso per disabili, che l'abbiamo chiamato per tutti perché potrà essere usato da tutti, mamme e papà con passeggino, da anziane che hanno difficoltà deambulatorie, e questo permetterà di attraversare in sicurezza
tutta Pompei. E questo non è una cosa facile a Pompei, perché fare un percorso per i disabili a Pompei significa anche qualcosa di impatto sulla rovina che noi vogliamo anche conservare con quel fascino romantico della rovina, però lo stiamo facendo. E poi un piano della fruizione che è necessario, perché si passa dai visitatori elitari di inizio secolo ai 3 milioni di oggi all'anno, che significa pressione antropica, significa veramente una gente che calpesta gli stessi mosaici, le stesse case, e allora cercare di aprire il massimo, di fare itinerari diversificati, anche tematici, in modo da, utilizzando anche tecnologie diciamo multimediali, informatiche, in modo da non solo far comunicare emozioni, ma anche una conoscenza di com'era la vita di allora. Un'altra politica è aprire gli edifici. Pompei è il luogo dell'infinito. Io dico sempre, l'eruzione continua tante volte, cioè si ripete tante volte, perché fossilizza. Inizia un lavoro, si blocca perché c'è qualche problema, nessuno lo risolve. Questo edificio, che è la Palestra Grande, era chiuso da 15 anni. E io non capivo perché. Dopodiché, faticosamente, capito i problemi e capito quello che dovevamo fare, l'abbiamo riaperto esponendo tra l'altro affreschi straordinari che erano stati visti in tutto il mondo, meno che a Pompei. E poi un'altra politica è questa di riaprire luoghi che sono aperti solo agli specialisti. Questo è il laboratorio di scienze applicate, di ricerche applicate, che è il luogo ubicato in un sito storico, l'antica direzione dell'Ottocento, che conserva i reperti organici. Ma che sono cose straordinarie, cioè sono i pani antichi appena sfornati, ci sono le melograne, quantità di melograne, i fichi, i datteri, tutto. E questo lo vogliamo aprire al pubblico con un progetto proprio per la fruizione. E poi i depositi, un altro depositi sono un luogo straordinario. Questi erano, mica sono così adesso, questi erano nel 1930 da un sovrintendente illuminato che li aveva sistemati. Adesso era in una situazione che io chiamo l'apocalisse, quindi si entrava ed era proprio l'immagine della catastrofe. Adesso con i giovani, tra l'altro voluti degli stagisti che sono arrivati da noi con un progetto ministeriale che si chiama 1000 giovani per la cultura, da noi ne sono arrivati 50, coordinati da una mia funzionaria molto brava. Abbiamo iniziato una risistemazione dei depositi con delle scoperte, cioè scavo nel deposito, vengono fuori cose lasciate nei secchi di scavo del 1910, nessuno le aveva più prese in considerazione. Quindi un grande progetto di risistemazione che sta portando veramente moltissimi dati. Tutto questo perché da questi depositi devono venire fuori comunicazione, devono essere depositi visitabili, deve essere depositi da cui noi trarremo pezzi perché possano raccontare storie che possiamo far girare per il mondo. Noi quest'anno a Pompei abbiamo fatto Pompei e Napoli, 2 mostre straordinarie con grande successo che abbiamo voluto dedicare all'Europa, all'influenza che Pompei ha avuto sugli artisti, sui pittori, sui letterati fino dal 1748 fino al 1943, l'anno del bombardamento. Un altro dato che va ricordato: Pompei è stata bombardata, quindi i problemi anche di conservazione dipendono anche da quello. Quindi questa mostra straordinaria dove abbiamo confrontato gli oggetti antichi con gli oggetti della modernità, quelli che sono stati ispirati proprio da questa storia straordinaria. E ci sono oggetti da Canova a Picasso. Non ci si immagina che anche Picasso, che qui viene provocato in questa mostra attraverso delle bellissime foto del Museo Picasso, dove lui si fa riprendere da Cocteau nello scavo, e ci sono dei quadri fatti in quegli anni che sono visibilmente ispirati a questa straordinaria avventura. Quindi un confronto fra l'antico e il moderno. Qui una sfinge della Casa del Fauno e dietro un quadro dell'Ottocento che riprende la sfinge nel sito. E poi un altro progetto che stiamo facendo, abbiamo fatto la mostra sui calchi delle vittime. I calchi delle vittime erano conservati in questo luogo straordinario che era l'antiquarium dell'Ottocento, che è stato bombardato, un antiquarium sfortunatissimo. Anche questo mi dovrebbe consigliare di evitare di occuparmene, però lo stiamo facendo. Bombardato nel 1943, ricostruito, appena riaperto, terremoto dell'80, chiuso di nuovo, e dall'80 era chiuso, con vicende giudiziarie di vario genere che non vi sto qui a raccontare, ma all'interno c'erano i calchi. Molti di questi si pensavano distrutti, invece abbiamo iniziato un lavoro di censimento dell'apocalisse dei depositi, dove sono venuti fuori anche frammenti dei primi calchi. Li abbiamo restaurati, questi sono i lavori di restauro, e li abbiamo esposti in un altro
scandalo pompeiano, abbiamo fatto una piramide, perché si ispirava a Pompei l'Europa, all'egittomania scatenatasi nel Settecento, pensate a Mozart e al Tempio di Iside. L'abbiamo esposto qui in un luogo bellissimo e per la prima volta i calchi hanno una loro dignitosa collocazione, insieme ad una mostra fotografica dal nostro archivio fotografico che racconta proprio questa vicenda straordinaria è della seconda vita di Pompei. Ma qui anche le vittime hanno veramente in maniera toccante raccontano quello che è stata questa vicenda straordinaria. E io volevo chiudere queste mie riflessioni con una citazione che è da Jensen, un libro che ha molto suggestionato Freud, Gradiva. Ciò che la scienza insegnava era una concezione dell'archeologia priva di vita e il suo linguaggio era morta filologia. Due mezzi questi inadeguati per conoscere con l'anima, col cuore, con lo spirito o come dir si voglia. Chi ne avvertisse il bisogno doveva sostare qui, solo, unico essere vivente, tra i resti del passato immersi nel cocente silenzio meridiano, per non vedere e non udire con gli occhi o con le orecchie del corpo. Allora sì, in moto, da ogni dove, sarebbe uscito il passato e avrebbe parlato il suo linguaggio muto. Allora il sole avrebbe sciolto la rigidità sepolcrale delle antiche pietre, un brivido infuocato li avrebbe percorso, i morti si sarebbero destati.